Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oggi siamo qua e vi farò vedere alcuni trick da fare con un accendino zippo. Bene, il primo si chiama The Gun e vi spiego come si fa. Innanzitutto tenete lo zippo in questo modo con il pollice e con la mano la passate e accendete il vostro zippo. Così. Bene, questo è abbastanza semplice. Adesso invece c'è questo qua che si chiama Top Pop e si fa in questo modo. Date una spinta decisa, così, in modo tale che successivamente il coperchio dello zippo si apra, quindi così e poi così. Adesso facciamolo meglio. Bene, adesso invece con un paio di jeans, io vi consiglio questi pantaloni perché hanno un tessuto resistente, accendiamo il nostro zippo. Adesso vi spiego subito come si fa. Ok. Si procede in questo modo. Innanzitutto dando il colpo si apre il coperchio dello zippo e al ritorno sfregate la rotellina sul tessuto dei pantaloni. Ok. Ok, come avete visto, con un semplice colpo di dita è apparsa la fiamma. Bene, vi spiego come si fa. Innanzitutto si accende l'accendino, appunto, e si passano le dita delicatamente sulla fiamma. Fate anche un po' abbastanza veloce, se no vi scottate. Ok, questo è quello che viene. Invece adesso, questo è l'ultimo trick, e si fa in questo modo. Ok, questo trick consiste nel, ovviamente, dare un colpo allo zippo, poi quando si appoggia sul palmo della mano, gli passate il dito, così, con un colpo deciso, e la fiamma si accende, e poi lo spegnete facendo così. Così, e così. Bene, il video è finito, io spero che vi sia piaciuto. Lasciate un bel mi piace e iscrivetevi al canale. Ciao a tutti.